filastrocca del piccolo ragno sali, sali piccolo ragno la pioggia cade giù nello stagno ma all'improvviso il sole appare e il piccolo ragno scompare filastrocca delle manine queste sono le mie manine queste sono farfalline questo è un lungo canocchiale questo è un morbido cuscino questo è un nido d'uccellino ma no, eccole qui canocchiale, morbido cuscino nido d'uccellino presto vi non ci sono più grazie a tutti grazie a tutti